Siamo ancora in una fase di confronto, c'è una mia disponibilità, ovviamente a patto che insomma sia una candidatura civica a servizio della città. Io mi presento come appunto Simone e quindi con questa mia faccia, con questa mia storia e con il mio programma, quindi c'è una disponibilità, stiamo dialogando con le varie forze civiche di centro e di centrodestra per capire se può essere utile alla causa comune. L'assessore Venturini non si sbilancia, non potrebbe essere altrimenti fino all'arrivo dell'ufficialità, eppure l'accordo nel centrodestra sembra essere stato raggiunto. Come si vocifera ormai da tempo, il candidato sindaco a Venezia sarebbe proprio lui. Io credo che l'esperienza amministrativa sia un valore e credo che una macchina complicata così come quella amministrativa del Comune di Venezia debba essere affidata a qualcuno che la conosce e che conosca anche la città, quindi questa città deve essere conosciuta in tutte le sue parti, dalle isole alla terraferma, alla città storica, al Lido, a Cassabbioni, a Zelarino. È una città vastissima e diversissima e quindi serve una conoscenza proprio puntuale del territorio, di chi in questi anni l'ha girata per filo e per segno, in lungo e in largo. Ecco, non ci si può improvvisare. Venturini ha già le idee chiare su quale sarebbe il suo lavoro da sindaco. All'insegna dell'evoluzione, quindi né continuità né discontinuità, ogni persona interpreta la situazione a modo suo. Io appunto mi presento come me stesso e con l'esperienza che ho accumulato in questi anni, quindi sarà sicuramente un'amministrazione, la prossima, qualora dovessi essere io a rappresentarla, un'amministrazione capace di valorizzare tutto il bene che è stato fatto alla macchina amministrativa e di continuare nella soluzione dei problemi non ancora risolti. L'ufficialità potrebbe essere questione di poche ore, ma Venturini evidenzia: È una questione ancora di qualche giorno, in modo da definire bene i programmi e le priorità in particolare, quindi sono fiducioso che nel giro di qualche giorno anche il centrodestra potrà presentare la sua candidatura. Non c'è fretta, nel senso che la coalizione avversa aveva la fretta di far conoscere un candidato che non era conosciuto e di fargli conoscere la città al candidato. Per fortuna insomma i nomi che stanno girando nel campo del centrodestra sono tutti nomi che la città la conoscono bene, l'hanno vissuta, sono nati in questa città, l'hanno amministrata e quindi davvero conoscono la città palmo a palmo. tra questi c'è anche il collega assessore al bilancio Michele Zuin, la cui candidatura è stata lanciata nei giorni scorsi dal coordinatore regionale di Forza Italia Flavio Tosi. Ho accettato, non è ancora finito, sicuramente ci sono delle cose da mettere a posto e da capire per poi trovare il candidato migliore per affrontare questa battaglia. Sarà una battaglia per diventare sindaco. Ci si confronta giustamente, spero lealmente, tra le forze politiche di una parte e dell'altra. Noi portiamo avanti le nostre idee e portiamo avanti soprattutto quello che abbiamo fatto in questi anni. Lei comunque sarebbe pronto a prendere in mano la città. Sono nato pronto.